Allora, cin cin! Viva Evviva! Trieste! Evviva Trieste, viva Italia, evviva Marinetti! Evviva tutti! Presidente Serracchiani, labora ben oltre i 100 orari, non ha certamente fermato le molte persone che sono venute qui a Italy. Il Tempio del Gusto è anche un punto di richiamo popolare, diciamo così. Beh, direi che non si poteva tra l'altro intestarlo e intitolarlo nel modo migliore. È un luogo che è nato per i venti. Devo dire che i bellissimi dipinti di Staino sono azzeccatissimi e oggi l'inaugurazione avviene con una bora come non se ne vedeva da diverso tempo. Quindi credo che la città abbia accolto questo luogo dell'enogastronomia, della cultura, del star bene, dello star bene italiano nel migliore dei modi e con la sua fotografia più bella. Quindi credo davvero che sarà l'ennesima opportunità per questa città e sarà anche l'occasione di cogliere un'utenza che auspichiamo essere molto larga. Io immagino veramente che vengano da altri paesi, che vengano ovviamente anche dal Friuli e che ci sia la possibilità che questo luogo diventi il luogo della cultura dell'intera regione.